Ciao amici e amiche del segno della bilancia, benvenuti, io sono Angela e questo è Exotericord, è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 24 al 30 agosto. Prima di iniziare vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona, se volete potete integrarla col vostro ascendente per avere più informazioni. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o l'avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Innanzitutto andiamo a vedere le energie principali della vostra settimana, i segni zodiacali da attenzionare, l'amore, il lavoro e le finanze. Partiamo con questa bellissima carta delle stelle, poi a metà troviamo la scopa e la frusta e poi i pesci. Direi che la parte più ostica è proprio al centro perché abbiamo un ottimo inizio con questa carta che indica rinnovamento e ci parla anche di speranza, di ottimismo, di obiettivi, di ispirazione. Quindi i primi giorni abbastanza positivi, secondo me per accogliere queste energie che ci possono aiutare a sviluppare soprattutto dei progetti in futuro. È un'energia che indica anche serenità, speranza e fiducia, forse soprattutto nelle relazioni, nelle cose più importanti per noi. E abbiamo, come dicevo, questa frusta al centro, vuol dire che alcune cose si muoveranno abbastanza in fretta, quindi dobbiamo cercare di non sovraccaricarci, perché c'è un po' di stress, oppure al massimo qualche litigio, qualche discussione, qualche impegno un po' troppo oneroso per noi. Forse ci sta dicendo che è il caso di fare ordine e pulizia oppure di non sovraccaricarci perché alcune cose potrebbero portare appunto tensione e rabbia. Però abbiamo questa bellissima carta dei pesci, quindi vuol dire che indipendentemente da queste cose molte saranno passeggere o riusciremo comunque ad ottenere i nostri risultati e soprattutto nelle questioni pratiche. Questa è una carta di guadagno, di progressione, di miglioramenti, di cose che arrivano e che possono riguardare la nostra stessa indipendenza, l'abbondanza e i viaggi. E adesso procediamo con l'altro ambito, l'amore, però prima i segni zodiacali da attenzionare che sono quelli di fuoco, Ariete, Leone e Sagittario, anche un po' quelli di acqua, Cancro, Scorpione e Pesci. Per quanto riguarda l'amore, relazioni più importanti, adesso vediamo coppie e poi vedremo single. L'Aquilegia, Pratolina e Gelsomino ci parlano di una settimana che è abbastanza positiva. È ancora più chiaro che alcune tensioni, alcune cose saranno veramente passeggere o comunque saranno di forza, di ispirazione, quindi non tutti i confronti e i litigi e le discussioni sono negative. A volte si ha la possibilità, come si può vedere da queste carte, di confrontarsi anche in modo, diciamo, acceso, però che sarà abbastanza positivo per voi. Per altri aspetti si vede comunque una buona comunicazione, soprattutto se dovete fare organizzare qualcosa di specifico. Questo vale anche per relazioni più importanti di amicizia e famiglia. Per i single vogliono dirvi che magari c'è un'attrazione, un coinvolgimento che è o una novità, diciamo, assoluta, se non c'è proprio nessuno, oppure sono dei nuovi sviluppi di vecchie situazioni, soprattutto quando si è in una fase di conoscenza, magari se è superficiale, dove ci si scrive o ci si vede e ci si frequenta così in un modo superficiale, almeno a livello iniziale, allora si vede pian pianino questi sviluppi positivi. E adesso andiamo a vedere la parte più pratica del lavoro e delle finanze. Troviamo la carta fedeltà, amore,
vuol dire che sia può esserci, un aiuto, una proposta, un sostegno, che vi farà ottenere risultati. Il sostegno può riguardare anche delle situazioni più complesse dove andranno a risolversi, quindi c'è maggiore equilibrio, e armonia. Queste proposte possono essere di vario genere, magari, sia per chi meglio ancora vuole fare grandi cambiamenti, quindi nuovo lavoro, la ricerca può essere ampliata, ci possono essere già delle proposte, dei risultati. Questa carta ci sta dicendo che in qualche modo noi dobbiamo essere fiduciosi, costanti, agire, non lasciarci stressare. Ecco, questa, è significativa perché se ci lasciamo stressare e bloccare, allora può esser difficile ottenere dei risultati. Invece, già che si possono vedere le cose abbastanza positive, quindi abbondanza, proposte, novità, qualcosa che riguarda anche nuovi progetti, quindi ci consigliano di essere intraprendenti e allora sì che c'è realizzazione, sì che ci sono questi cambiamenti importanti, anche per possibili collaborazioni, nuove intese, e come vi dicevo anche di andare a sistemare, alcune cose che non funzionano, nella vostra vita. Quindi di procedere in questo modo, di fare attenzione insomma. Magari questa può valere per voi sia come una persona di fiducia che vi può aiutare, ma può valere soprattutto come impegno, dedizione, cura nello svolgere alcune cose. Amore, indica una fase di armonia, di risveglio, di slancio, di speranza e come dicevo proprio delle nuove conquiste perché si possono andare a cogliere delle opportunità importanti e questo vale proprio per tutti. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita, se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare, quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!